ma è spok si è ribaltato un pochino si è rotolato nella sabbia ok, super il tubo si è rotolato si è rotolato Grazie a tutti Vai Storce tutto Grazie a tutti Di più, di più Quello più in alto è più buono Guarda che è praticamente appeso Hai fatto patapumf Vabbè, non c'è ancora niente Non c'è sta spiga Non c'è ancora niente Ti ha sentito mentre aprivi la custodia del gioco E sei bloccato per un attimo Non c'è ancora niente